Sì, c'è un paio di passaggi, uno è il primo, il primo, il primo. Vadi, vadi pure! Vadi, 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 vadi! Andate, andate! Vai! Sì, ci si fanno i giri, prima va, c'è un po' più scogliere, poi dà un po' più scogliere. Diamo il rosso, voi! Ottimo passaggio! Aller! E' il bulberonus! Eeeh! Che spessi! Che spessi! Ahahah! Col cazzo! Ottimo passaggio! Oddio! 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 Addio! Allee, addio, occhio alla macchina, attenzione, uè, grande, bravo Pietro, allee, grande, bella, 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 eh, Cristo santo, eh, Lulio Bono! Quei passaggi si è fatto!